Per questo giorno di San Valentino, leggo un'estratta Edmond Rostand, Sir and the Bergerac, la scena in cui ci sono Rossana che si sporge sul balcone, Cristiano e Sirano al di sotto. Rossana, siete voi? Parlavamo di un... Sirano, bacio, da parole dolce, non capisco perché la vostra bocca non osa, se già brucia, come sarà quando si tradurrà in cosa? Non ve ne spaventate, non avete poco fa quasi inavvertitamente abbandonato lo scherzo, scivolando impavidamente dal sorriso al sospiro e dal sospiro alle lacrime? Scivolate ancora un po' con fare candido, dalle lacrime al bacio, non ve che un attimo? Rossana, tacete? Un bacio? Dopotutto cos'è? Un giuramento fatto un po' più da vicino, una promessa più precisa, il sì ad un assenso, un punto rosa sulla i di amor mio, un segreto confidato alla bocca invece che all'orecchio, un istante di infinito che fa il ronzio d'ape, una comunione che ha il gusto del fiore, un modo per respirarsi un po' col cuore e un po' gustarsi a fior di labbra l'anima, tacete? Un bacio così nobile, signora, che la regina di Francia, il più fortunato del Lorde, ne ha lasciato prendere uno, la stessa regina. Oh, allora ho avuto anch'io mute sofferenze, come Buckingham, come lui adoro la regina che siete voi, madame, come lui sono triste e fedele, e tu sei bello come lui. Ah, è vero, dimenticavo, sono bello. Ebbene, salite a cogliere questo fiore senza pari, Sirano a Cristiano. Sali! Rossana, quel gusto di cuore. Sali! Quel ronzio d'ape. Sali! Cristiano esitando. Ma adesso mi sembra che sia male. E Rossana, quell'istante di infinito, Sirano spingendo. Insomma, sali, animale! Cristiano si lancia e grazie alla panca il fogliame e le colonne raggiunge la balaustra che scavalca. Ah, Rossana! La braccia si sporge verso le sue labbra. E Sirano, ai, che strano, piscicora il cuore. Bacio, io sono un lazaro al tuo banchetto d'amore. In quest'ombra mi spetta una briciola di te. Ma sì, sento un po' del mio cuore che ti riceve dentro di sé, poiché sulla bocca se lo quale si inganna già. Rossana bacia le parole che io ho detto poco fa.